Onorevole, lei ha presentato un'interessante proposta di valorizzazione della cultura italiana, in generale, valorizzazione e soprattutto tutela, perché ha denunciato un stato di cose pessimo in questo momento in Italia sulla tutela dei beni culturali, di questo grande patrimonio ammirato da tutto il mondo, e ha anche lanciato all'interno di questa proposta due iniziative: la nascita di un comitato per il sostegno culturale nazionale e anche un fondo di promozione culturale perché concretamente si possa sostenere questo patrimonio. Sì, questa è una legge brasiliana che funziona molto bene già da più o meno 20 anni, già passato per tanti governi di destra e di sinistra, e la legge si mantiene perché è molto forte il modo di lavorare sui fondi, sul coinvolgimento dei privati nei progetti culturali. Quindi come funziona bene? Abbiamo già un'esperienza molto positiva. Nel momento che sono arrivata qui un anno fa, all'inizio di questa legislatura, vedendo tanti tagli sulla cultura in Italia, che alla fine ha internazionalizzato cultura per tutto il mondo, ha distribuito proprio la cultura in tutte le parti, soprattutto da noi in Sud America, abbiamo capito che sarebbe interessante, una volta che non ci sono più tanti fondi pubblici, di cercare un po' di fondi anche privati. In questo senso abbiamo studiato la legge brasiliana, la possibilità di trasformarla in legge anche italiana. Abbiamo lavorato per tanti mesi, quasi un anno, insieme all'ufficio legislativo della Camera italiana, e adesso, mese scorso, l'abbiamo depositata io in coautoria con il mio collega Umberto Dottato del Partito Democratico, e ieri l'abbiamo presentata internamente alla Camera perché vogliamo pubblicizzare il modo come verrà organizzata. Si costituisce questo comitato, un comitato ufficiale del governo, in cui questo comitato poi anno a anno decide le norme più specifiche, nel senso del percentuale che possono essere pagati, finanziati ai progetti, l'altra percentuale che viene rimborsato come rinuncia fiscale, e anche l'approvazione soprattutto di questi progetti. Questo comitato farà una valutazione di tutti i progetti dentro a requisiti abbastanza specifici, e poi da lì vengono finanziati allora per questi privati, e anche di due modi: donazioni o sponsorizzazioni. Lei sa che in Italia ci sono stati dei tentativi da parte dei privati di supportare la valorizzazione della tutela, soprattutto dei beni culturali, ma si sono incontrate notevoli difficoltà sul piano burocratico. Ritiene che invece con questa proposta si riescono a superare tutti questi handicap burocratici? Sì, sicuramente, anche perché adesso col nuovo governo Renzi, lui il tema centrale del suo governo è giustamente annullare la burocrazia italiana, e questa legge sicuramente stabilisce delle regole che poi, una volta firmate, vengono seguite. Queste regole sono molto pratiche, chiare, e quella la parte interessante di appoggiarsi in una legislazione brasiliana che esiste già da tanti anni, che funziona molto bene. Perciò è una realtà che possiamo importare in Italia sicuramente. A questo fondo potranno partecipare anche dall'estero gli italiani o di origine italiana all'estero? Sì, tutti noi che siamo italiani residenti all'estero abbiamo anche la possibilità, perché una volta che la cultura viene anche molto promossa all'estero, sicuramente lì ci sono tantissimi progetti culturali, non solo di lingua, di arte, di musica, di mostre, che girano non solo Brasile, Sud America, e sicuramente questa è una legge che abbiamo fatta apposta per finanziare anche questi progetti, perché l'idea iniziale era per i residenti in Italia, e poi abbiamo pensato che dobbiamo soprattutto valorizzare gli italiani che sono all'estero e che lavorano molto sulla cultura italiana, una cultura molto tradizionale e classica addirittura.
Si parla molto della cultura come volano economico, lei stessa lo ha accennato poc'anzi. In che modo valorizzare l'apporto dei giovani attraverso questa iniziativa? Sai che i giovani naturalmente sono appassionati della cultura italiana, noi che siamo italo-brasiliani, italo-sudamericani abbiamo già questa espressione nel cuore, è molto come è successo con me, il nonno nato in Italia, abbiamo già una vita in Brasile, però la cultura, la passione italiana che sta nel nostro sangue è molto forte e quindi è naturale il nostro voler partecipare, voler conoscere. Adesso c'è anche una tendenza non solo sull'arte, sulla musica, ma anche sulla gastronomia italiana, sulla lingua che tanti vogliono imparare e vogliono riprendere questo lato con l'Italia. Questa nuova generazione di eletrodiscendenti in tutto il mondo sicuramente hanno questa voglia di riavvicinarsi all'Italia e sicuramente attraverso finanziamenti di progetti culturali abbiamo ancora più possibilità di riavvicinarci. Il del 2015 è un punto di arrivo e di partenza, è un volano dell'internazionalizzazione. Lei ha citato l'aspetto della cultura agroalimentare, della gastronomia italiana come legame forte fra l'Italia e gli italiani o giovani o meno giovani di origine italiana all'estero. Lei sta pensando anche delle iniziative con i suoi colleghi, ad esempio con l'Associazione dei parlamentari italiani e brasiliani, e identifichi appunto questo legame all'Expo 2015? Sì, questa settimana abbiamo qui a Roma una delegazione di parlamentari brasiliani, la deputata Cida Borghetti, che è la presidente del gruppo interparlamentare Brasile-Italia, sta qui con noi e abbiamo fatto un'agenda molto intensa su vari temi di interessi italiana e brasiliana. Certamente la Expo sarà un evento mondiale dove il Brasile avrà una partecipazione importantissima, una volta che il tema dell'Expo è sull'alimentazione, agricoltura nel mondo, nutrire il mondo. Il Brasile è uno dei principali produttori di grani, di agricoltura. E sappiamo che questa è un'azione molto importante. Poi c'è un'agenzia in Brasile che sta coordinando questo lavoro con la Expo, che è l'Apex, è un'agenzia di promozione estera del Brasile, e noi stiamo seguendo con loro i punti che si stanno sviluppando dentro all'Expo, la partecipazione del Brasile all'Expo, e soprattutto stiamo cercando anche di coinvolgere direttamente le regioni brasiliane, perché come il Brasile è molto grande, ogni regione ha la sua particolarità. E certamente che gli italiani, soprattutto noi che stiamo al sud del Brasile, siamo importantissimi nel sviluppo agricolo del Brasile e avremo molto da collaborare sicuramente. Lei fa parte della pattuglia, di parlamentari eletti all'estero. Ci sono una serie di problemi che insistono purtroppo nel rapporto fra gli italiani all'estero e l'Italia. Quali sono per lei gli elementi di maggior complessità e maggiormente critici? Sì, abbiamo problemi classici che sono quelli dei servizi consolari. Una volta che la struttura consolare diplomatica non ha più tanta forza per stare attenta a tutti i problemi degli italiani all'estero, e questo è uno dei problemi, perché poi non riescono alla questione di passaporto, soprattutto di cittadinanze, perché noi abbiamo una legge molto generosa che apre la possibilità dei discendenti di chiedere la cittadinanza italiana, però la struttura diplomatica non riesce a organizzare questa consegna di cittadinanza. Ormai sono più di 10 anni di fila per riuscire a fare i documenti. Certo, poi abbiamo anche questioni di pensioni, abbiamo problemi classici che sono proprio degli italiani che vivono lì.
Per ora ormai stiamo puntando su un mondo più moderno, guardando il futuro, pensando a un intercambio preoccupato con il futuro dei giovani soprattutto, non soltanto la formazione, la parte universitaria, ma anche la parte di economia, un intercambio impresariale, che oggi il Brasile è un partner importantissimo per l'Italia, guardando purtroppo la crisi che stiamo passando qui in Italia. Abbiamo tanti punti sicuramente da sviluppare, che poi non soltanto gli italiani all'estero vengono aiutati, ma soprattutto sono i paesi, Brasile e il Sud America, che viene rappresentato per queste persone che sono lì. Lei è una donna, è giovane, quali differenze fra i due paesi? Politicamente non tanta differenza, perché sì che in Italia è un sistema parlamentarista, in Brasile è un sistema presidenzialista, però la politica ancora ha dei suoi punti negativi che sono che vengono sicuramente come conseguenza della democrazia e del popolo, anche se in Italia è un popolo molto più politizzato che in Brasile. Ma l'entusiasmo del lavoro è quello che cerchiamo di portare avanti. Qui in Italia abbiamo avuto un Parlamento molto giovane in questa legislatura, è interessante vedere un po' come si ossigena la politica adesso col nostro Presidente del Consiglio Renzi, che è anche un giovane molto entusiasta e con molta energia, sicuramente porterà avanti la sua idea di cambiamento e metterà in pratica sicuramente questo cambiamento per giovani e per un mondo moderno. Noi in Brasile dobbiamo anche passare per una trasformazione del genere, non soltanto pensando al giovane, ma anche alle donne, ai bambini, a un futuro più onesto, a un futuro più sincero per il popolo. La sua origine socialista in questo momento le fa molto apprezzare questo intervento di una pattuglia di giovani al governo? Sì, io sono contenta, vivo nella politica da quando sono nata, perché mio padre è anche parlamentare in Brasile, ho seguito quindi tutta la mia vita, ho anche sofferto per essere donna, purtroppo noi donne ancora siamo, ci sta sempre un preconcetto contro di noi purtroppo, ancora è un ambiente molto maschilista questo della politica, e soprattutto quando siamo giovani, quindi cercare un po' un cambiamento, perché alla fine non è che vogliamo noi dominare la politica, ma vogliamo anche collaborare con la nostra testa, abbiamo sicuramente complementi da fare a quella politica tradizionale che viene fatta già da tanti anni.